sei on air. Fatti vedere che eri scalato, vai, qua si vede. Scalato. Ok, i target, cioè tutto facciamo vedere tutto dopo, Sì, sì. Ce l'hai in memoria qua dentro, vero? Sì. Ok, vado? Dai. Uno, due, tre, quattro. Ecco, brava lì. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, respira, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, Finisci ormai, 35, bravo, 36, 37, bravo lì, 38, 39, 40, 41, Tieni finiti. 42, e più su, 43, 44, 45, Andiamo. 46, Buono. 47, e su, 48, no rep, 48, 49, 50, 1,35. 1,35. Bravo. Adesso bombazzo, e release, no rep, e release. Con calma, non ti agitare. 1, Non ti agitare. Respira. Respira. 2, Vai all'intensità che riesci a gestire. 3, L'obiettivo è non fermarsi, 4, 5, Mi ritmo, respira. 6, 40 minuti di lavoro. 7, No, vai avanti così. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, bravo, 3 minuti adesso, 15, 16, fai accendere tu, Vieni il ritmo. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, dai. L'ultimo minuto, Paolo, dai. 24, un minuto adesso, 25, 26, Dai. 27, Forza. 28,
30 secondi. 30. Dai, tutto, 21. Andiamo tutto. 32. Hai là. Dai, Dai, 45. 15. Bravo. Sì. Questo tu. Bravo. 5 secondi. Dai che c'è sempre uno. Vai, salta. Sì, stop. Sì. Buono. Abbiamo perso Ok, ho perso il conto alla fine, me lo contiamo. Hai guardato il box? Sì, no, prendimi il metro che è là. Andiamo a vedere il box. Paolo è morto. Allora, prima facciamo il target lì. Palla 9 kg. Allungalo tutto 3,5 metri che è già pronto. Allungalo fino in fondo. Tieni. Non ci arrivo. Non ci arrivo. Ok. Box. Non c'è scritto. C'è anche scritto. Aspetta. Ok. Aspetta. Ok. Stop.